muori, erba. E con questo ho finito di tagliare tutti i giardini del quartiere. È tempo di riscuotere il cash, così potrò comprarmi l'iPhone Rick Sfondata Edition. Davvero un bel lavoro, Stegosandro, non c'è che dire, ne sono alquanto compiaciuto. Grazie, signor Tutusnella, sono 20 euro. Certo, ragazzo, ti faccio un bonifico appena mi invii la fattura. Beh sì, beh certo, ovvio, assolutamente, che cosa? Ti faccio un bonifico appena mi invii la fattura. Ho capito, ma non è che, scusa, noi due potremmo, sì, come dire, insomma, hai capito, Ti faccio un bonifico appena mi invii la fattura. Sì, ma dai, ma che palle, ma ho tagliato... Quanti prati ho tagliato, Ale? 10 tondi tondi! Ecco, ho tagliato 10 prati tutta oggi. Ci mancherebbe adesso che ognuno mi venisse a chiedere la fattura. Anch'io ti faccio un bonifico appena mi invii la fattura. Anch'io ti faccio un bonifico appena mi invii la fattura. Io non ti pago! Oh, ma ve la do io la fattura, ma forte, sulla testa. Non si inalberi, coso, i signori hanno ragione. Ma fatti gli affari tuoi, tu, stupido vecchio. Stavi dicendo? Il sindaco di Lignano. Sì, carne e ossa. Perdoni l'impertinenza di averla chiamata vecchio, è ancora un bel peperino. Quando si dà una prestazione lavorativa è obbligatorio emettere relativa fattura. Sì, ma dai, ma non posso mica stare lì a fare la fattura a tutti. Invece sì, coso. Guarda, io uso Fattura in Cloud, è un software che fa tutto da solo. Ma chi se ne frega del tuo software? Non voglio stare lì a fargli la fattura. Ma con Fattura in Cloud lo fai in un attimo, guarda, ha un sacco di funzioni comodissime. Che poi devo anche pagarci le tasse ogni volta. Ma con Fattura in Cloud. Basta con sto Fattura in Cloud, mi hai rotto, non posso prendere i soldi in nero come tutte le persone normali. Buongiorno, signori, c'è qualche problema? È un bellissimo ornamento, agente, dove lo ha preso? È la testa di un ragazzo che vendeva limonata per strada senza regolare licenza. Allora, Fattura in Cloud, mi dicevi, no? Ma è mostruoso, è strabiliante.